Signore e signori, direttamente da un posto non molto lontano, gente di una cultura complementare alla nostra, Ma ha avuto Barmen, quella roba lì. Ciano e i Maturlani. Buonasera. Buonasera a tutti. Rida subito, però attaccato. Allora, doveva venire Peter Gabriel, poi ha avuto un malore e allora non aveva più scheda a pagare nessuno e ne comprano altri. Vabbè, insomma, noi altri facciamo qualcosa di mia normale perché siamo due che se cattiamo tutti i venerdì sera, beh, un fustino di birra, un par di bottiglie di vino, fuma un par di sigarette fatte su e dopo quel che viene fuori viene fuori. Vabbè, noi altri partiamo così. La prima canzone parla, si domanai in montagna, sgant. Qualche volta. Saccatito partare in montagna. Le boasse. Bravissimo. La boassa in mezzo al campo, deiezione di bovino, che dal lato negativo toglie l'odore di villa. Sta boassa in mezzo al campo, col suo sguardo malizioso e l'odore assai copioso, esclama questa mi vedrà. Lo sbadato adolescente, col suo fare intraprendente, e sta senza sentimento, e dal bovino il sicumento. 1, 2, 1, 2, 3, 4, sta sicumento, allora sta sicumento, allora pesta in quantità, del tal bovino tutta la merda, Passiamo poi a una canzone. C'è che guardava Sanpei qua? Chi non guardava Sanpei? Sanpei una volta si è messo a pescare un pesce un po' strano. Nel fango. Nel fango. C'è che sa il nome di quel pesce lì? Mazzugoro. Bravo! E questa è tratta da una storia vera. E il cartone che l'è finito. Ah, che il Mazzugoro esiste. Se Sì, ma te che vedi come che le cepava, sti che mi... Lui si allenava ciappando gli uselletti al volo, i sturlini. E ciappava i sturlini al volo. Cioè, Comunque fa una passera con... la passera non la ciappa mia con quella roba lì. Con la fionda. Ognuno la passera e ciappa come vuol lui. Dopo Comunque la canzone si intitola La follia di un pescatore. Se nomi di esser gay, nemo a pesca con Sanpei 8 volte a settimana. Indovina cosa pescherai? Pescherai una carpa? No. Pescherai una trota? No. Pescherai un geo? No. Cosa pescherai? Pescherai uno storione? No. Pescherai un delfino? No. Pescherai un pesce spada? No. Cosa pescherai? Un Mazzugoro, un pesce maturra e vive nel Paltan. Un Mazzugoro, come lo pescherà? Con la polenta e col pan. Alla fine Sanpei Sergei gli s'ha tolto i pesci più bei, mentre me insieme a te senza pesci
Ave Magnam Brodi, un Matsugoru, un pesce matura e vive nel paltan. Un Matsugoru, come lo pescherà? Con la polenta e colpa. Un Matsugoru. Bravissimo. Ora una nuova hit composta qualche giorno fa, tratta da una storia vera. Come tutte. Tutte storie tratte da storie vere, di un piccolo volatile che è scappato di casa a una piccola bimba e non lo si trova più. Che fine ha fatto? C'è che se la ricorda? Il Zeppelin? No. Marina. Pare a Starway to Heaven. Pepito. Chi? Il pappagallino che si era smarrito. Ah! Pepito, dove sei andato a finire? Oh mia bella bimba, non ti preoccupa, che il piccolo Pepito adesso andiamo a cercare. L'ora ormai è tarda, è pronta anche la cena, lo sai ne vale la pena andarlo a ritrovare. Pepito, dove sei? No, aspetta, Pepito, adesso non mi scappi più. Pepito, stai fermo, finirai nell'orologio a cucù. Questa cacciabella ha messo in me il mordente e questo pappagallo è sempre più sfuggente. Non pianger bimba, ormai tutto finito, però il tuo bel Pepito non lo si trova più. Pepito. Il pappagallino che si era smarrito. Pepito, dove sei andato a finire? Oh mia bella bimba, no non piange più, che il piccolo Pepito è già sul barbecue. Sai di rosmarino dentro al suo culetto, io te l'avevo detto, che buon che l'è. Bravi.